aprire un portafortuna. Mandarino a portafortuna. Se non si ferma si a posto. Cosa vai fare? Dopo un incremento. Su questa macchina avete un centro gas, né? Sì, ha messo un chilo, c'è sulla targhetta, solo un chilo, quello che ci vuole. Se funziona, devo spegnere la macchina. Quando arrivo quello lì, il cellulare e dire che è ok, poi ci metto.
non è normale neanche che rimane aperto così il bypass. Questo lo faceva già tutta l'altra macchina che c'è giù, lo faceva qui. Cinque minuti alle 11 ed è passato il treno